Il movimento del tennis veneto sta bene. Confermati gli impegni internazionali previsti ad inizio anno, la macchina organizzativa va avanti, come ci ha confermato il consigliere regionale veneto Edoardo Zanon alla Canottieri Padova nel giorno delle finali del torneo combined da $25.000 femminile e $15.000 maschile. Il tennis veneto, come il tennis nazionale, sta vivendo un momento molto importante di grandi successi, ad iniziare chiaramente anche dalla prossima finale di Fed Cup, per parlare poi anche delle varie buone prestazioni degli italiani in campo internazionale. Speriamo che ci siano anche dei maschietti che possano emulare quello che stanno facendo le nostre ragazze. Scendendo poi a livello, diciamo, regionale, noi in Veneto abbiamo mantenuto tutti i tornei internazionali della scorsa stagione, non ci sono state defezioni, quindi nonostante il momento economico un po' particolare, devo dire che c'è sempre un buon ritorno da parte degli sponsor, ma soprattutto delle persone che organizzano e si dedicano con passione, volontà e dedizione nell'organizzazione di questi eventi. Quindi le mie prime, come posso dire, congratulazioni vanno ai consigli direttivi dei vari circoli che organizzano questi tipi di eventi. Sì, perché poi c'è, oltre agli sponsor, la passione e anche l'impegno di tanti volontari. Tanti volontari, sì, si vede anche qui proprio la voglia di tennis dai raccattapalli ai ragazzini che sono in campo, gli stessi giudici di linea, i maestri che organizzano, tutti, veramente bravi tutti, complimenti.